che meraviglia essere qui è vero, è bello è proprio bello bello è bello però gli è sporco, vedete? che bella Parma tutta per noi bravi ma non vedete che il centro è morto che non c'è niente da fare ragazzi un po' di verde a teatro stasera grazie questo rosso non ci voleva lo sapevo, un altro blocco del traffico guarda come ha curato il verde eh già guarda com'è alto quell'albero secolare l'hanno piantato ieri giusto giusto per la campagna elettorale ma va da cinque anni lavoriamo ogni giorno per il futuro di Parma per lasciare alle nuove generazioni una città migliore di come l'abbiamo trovata di strada insieme l'abbiamo fatta tanta e tanta ancora ne vogliamo fare Parma è una città in cammino proseguiamo insieme verso nuovi traguardi il momento è adesso grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti